30 inverni fa la guerra aprì un buco nel cielo Furono in pochi a sopravvivere La nostra unica speranza è nelle mie mani Dammi il libro, rimettimi la mano addosso e non te la ritrovi più E non dire che non ti avevo avvertito Questa cittadina è appena agli inizi Tutto quello che ci serve è quel libro Io ne conosco il potere Dammelo, giuro che ti seppellerò Adoro quest'uomo Sparale, per favore Insegnami Chiudi gli occhi Non è un libro, è un'arma Sparale, per favore